Sì, si cance, si cance bravo, salva Aiutatelo! Ancora! Ciao lei! Cosa hai? Vai! Vai! Lasciato! Ancora! Vai! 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 Non posso girare! Trave uno! Fai un po' di là! Dai, copie, dai copie! Dai! Vi saluto! Chegno! Sobretto! Tobretto! Na palo, dai, dai! Dai! Attacca Kobe! Attacca! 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 Guarda! dai bravo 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 Vai vai vai, vai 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 Damiano, l'ultima discesa e segniamo! Forza Damiano! Grazie a tutti, grazie a tutti!